e potrebbe arrivare anche Cruz, girato dal Milan. Ma è il momento di vedere un nuovo servizio relativo al beach rugby. Siamo nei mesi estivi, nonostante qualche temporale ormai l'estate può definirsi ormai presente nelle nostre giornate. Allora andiamo a vedere come i giocatori di rugby si divertono sulla spiaggia, sulle più belle spiagge italiane. Linea alla regia. Il Padova Beach si riconferma campione della sesta edizione del Rugby in Beach al campeggio Pino Mare di Lignano Riviera, tappa ufficiale del campionato nazionale di beach rugby. La finale ha rivissuto l'entusiasmo e l'enfasi dello scorso anno, con la stessa compagine del Strandonà che fino all'ultimo ha sperato di conservare il vantaggio, facendosi raggiungere in finale di partita e farsi poi sorpassare nel tempo supplementare. Presidente del Padova, insomma raccontaci un po' qualcosa di questa squadra che veramente sta vincendo tutto. Beh, cosa devo dire? Sono contento dei ragazzi, sono dei ragazzi straordinari, fanno festa tutta notte, poi vengono a giocare sotto il sole, giocano, si divertono. E nonostante questo vincono? Vincono perché sono dei bravi ragazzi e devo ringraziare loro, chi ci aiuta per fare i tornei. Altra gente, la sala corse, soprattutto i ragazzi che sono ragazzi veramente straordinari, hanno gran voglia di giocare, amano questo sport, amano questo tipo di manifestazioni perché è un modo per stare insieme. Per il terzo e quarto posto l'antico Cadore Belluno ha superato di misura la Rugby Udine, conquistando entrambi lo stesso l'accesso alla finale nazionale del 2 agosto che si disputerà all'Arena Beach di Lignano Sabbiadoro. E quindi insomma finale del 2 agosto garantita? No, sì, per l'Udine sì. Per l'Udine sì. Prima squadra sì. Bene, no? Cosa ci auguri per il prossimo anno invece? Per il prossimo anno in generale o per il rugby? Per il rugby. Per la Rugby Udine? Dai. Una promozione in Serie B. Tra le 18 squadre presenti, bene la Leonorso Udine che ha conquistato l'8ª posizione. Per la finale femminile la Benetton Treviso si è imposta nuovamente in finale contro la mista Vicenza-Ro Milano, qualificandosi così anche lei per il 2 agosto, sempre all'Arena Beach di Sabbiadoro.